Belli raga, io sono Vittorio e oggi, come avrete già letto dal titolo, andremo a vedere, o meglio, sentire alcuni artisti italiani e non con e senza autotune. Allora, ormai l'autotune è diventato qualcosa di fondamentale nella musica, che sia italiana o straniera, però io sono curioso di sentire questi artisti senza questo oggetto magico che fa sembrare tutti dei cantanti meravigliosi. Per cui andremo a vedere alcuni artisti, sia italiani appunto che americani, senza l'autotune. Intanto, raga, voglio dirvi che sto progettando un video fighissimo da portare sul canale. Ci vorranno un po' di giorni per farlo venire al meglio. Spero davvero di riuscire a farlo venire come lo ho in mente. Per cui assolutamente restate, tenete gli occhi aperti sul canale, perché a breve spero di riuscire a farlo uscire in settimana, verso fine settimana o al massimo inizio settimana prossima. Per cui occhio che sto progettando un video veramente, veramente, hashtag veramente fighissimo. Al 99,9% YouTube non mi monetizzerà questo video, perché appunto userò le canzoni degli artisti. Per cui il sostegno massimo che potete darmi è quello di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto. Ci vuole veramente un secondo ed è appunto il sostegno massimo che potete darmi. Fatemi sapere se volete un nuovo episodio di questa serie, lasciate like, seguitemi su Instagram. E adesso direi che possiamo iniziare col video. Allora, mi risposto, puoi vedere tutte le clip qui. Andiamo a vedere prima gli artisti italiani, poi quelli americani. Per cui il primo rapper, artista, trapper, chiamatelo come cavolo vi pare, è Fera. Per cui iniziamo. Happy birthday, come conosciamo, sono già senza autotune. Sportiva due passi, BMW. C'ha la voce tipo voilà, o sta male o ha fumato troppo, raga, una delle due. Damn, ok, appunto come ho detto prima, o ha fumato una cifra o sta male. In ogni caso, secondo me, dato che registrare un video con quell'artista che suona l'ukulele è una grande occasione, secondo me, parere mio, avrebbe dovuto farlo magari in condizioni migliori. Ora non so come erano le dinamiche, però non è proprio andata, non è stato un successone, ecco, diciamo, dopo quella performance direi meglio con l'autotune. Però vediamo Izzy. Fumo da solo, senza autotune. Mi volevo salvare, dovevo salvare, ora fumo da solo perché mi piace. Faccio una solo da 20 can, sì, fino a che non divento grande. Non mi ricordo di così prima, non mi ricordo perché io sono. Faccio una danza per ricordarlo, se sto con te io ritorno buono. Senza di te io non posso farlo. Corro in un campo di solitudine, ci sono tutti ma solo io corro, perché sono un pazzo che resta umile. Sono un pupazzo di nevi stupide. Tu sei un martello, io sono incudine. Sto in un castello da luce soffusa che viene e che va, perché sono... È bravo, bravo Izzy. Sentiamo Capo Plaza con New Jeans, ma senza autotune. Radio 105. Devo dire che la base di Tatiana è spaziale, fa il 60%. Però bang bang. Ogni barra che caccio li uccido coi miei. Adesso solo coi miei. Devo stare calmo, non pensare manco più a lei, ok? Però ce l'ha, ci sta, normale. Parli, sono fuori a farli, nati bastardi, da piccolini facevamo i grandi. Sogni nel cassetto, in tasca avevo 10 grammi. Yeah, yeah, sono in giro sopra un fuoriserie. Yeah, yeah, lei mi chiama, vuole stare insieme a me. Ora penso solo a mio bene. Yeah, yeah, penso al nome di quel sedere. Yeah, yeah, me la prendo come... Pensavo peggio, sinceramente mi aspettavo di peggio. Bravo, capo. Ta Supreme. Ta Supreme, senza autotune. Moonstar, senza autotune. Ah, dalle star Instagram. Hey, lui ce l'ha sulla voce molto roca, sporca. Giorni con le mani in mano, giorni in cui vorrei stare, ok, hey, no, no, alright, se ti mollo. Non è male, mi aspettavo di peggio. Cioè, lo preferisco forse con la voce mixata così, però così una voce un po' più sporca, non masterizzata, non mixata, diciamo non lavorata, ci sta, comunque è bravo. Poi sentiamo Gali.
senza autotune, questo è Radio DJ. Se mi stai lontano è meglio tu e le tue bad vibes. I miei fratelli fumano come se fosse sport. A te non ti vediamo perché c'è troppo smog. Guarda che noi non ti odiamo, siamo peace and love. Il flow, tu è travolta baby come John. Tiriamo forte, ci crediamo a San Siro. Gas soporifero, reclama il condominio. Se arrivano le guardie noi giochiamo a nascondino. Sei pronto a prendere le scelte classico alternativo. Ho gli occhi addosso come Mona Lisa. Mia mamma conosce tua madre, non sei mia cugina. La pensilina dice che... Allora, si sentiva poco, però comunque alcune parti bene, alcune parti male. Però c'è di peggio, sicuro. Sono curioso di sentire Drefgold, perché mi hanno parlato tutti malissimo e ora sono curioso di sentire se effettivamente fa schifo. Scirocco con l'autotune senza. Io non cado in basso, sono sempre in piedi. Puoi trovarmi lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, sempre sulla stessa wave. Scirocco cade basso come l'MD, MD. Io non cado in basso, sono sempre in piedi. Puoi trovarmi lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, sempre sulla stessa. Porco Dio. Cioè, addirittura forse peggio di Sfera, una voce straroca. Ha sbagliato pure le parole della canzone, mi sembra. Dref, no, mi sa che tu e l'autotune dovreste per forza essere una cosa attaccata. Cioè, lasciate un commento qua sotto, fatemi sapere che ne pensate voi. Però me ne hanno parlato tutti male ed effettivamente hanno ragione, perché Drefgold senza autotune non si può, cioè... No. Adesso sentiamo quelli americani, sia quelli bravi che quelli non bravi. Allora, per quelli bravi, diciamo, sono il primo, ora lo vedete, molti di voi lo riconosceranno. Per me ha la voce di un angelo, che è un fenomeno, senza autotune. E poi con l'autotune, raga, è uguale, è un angelo, ha una voce angelica, raga, fa paura. E poi l'altro artista invece, quello di I Took a Pill in Ibiza, che è una canzone che andava troppo quando io andavo alle medie e ancora oggi è un banger, però sentite quanto è bravo. I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older. È uguale, solamente gli effetti aggiunti, ovviamente la canzone, diciamo, masterizzata, mixata, però spaventoso. Poi l'altra brava artista che voglio farvi sentire è Billie Eilish, senza alcun effetto, senza autotune, regà. Don't be that way. Fall apart. Pure lei, regà, una voce spaventosa. E questa è la canzone originale, c'è il pianoforte e basta sotto. I just wish you could feel what you say. I just wish you could feel what you say. Spaventoso, raga. Invece quelli che fanno schifo, perché in America non ci sono solo fenomeni. Il primo americano fenomenale che voglio farvi sentire è questo ragazzino, Jacob Sartorius, con questa canzone che si chiama Better With You, tutta per voi. Oh, I wouldn't mind if you wanna be together, get back together, yeah, I'm alright, but I'd rather be alright with you. Ottimo, lasciamo perdere. Quest'altra cantante è una ragazza vestita da mucca. Penso non abbia bisogno di altre presentazioni, tutta vostra. Yeah, bitch I'm a cow, bitch I'm a cow. I'm not a cat, I don't say meow. E l'ultimo, ma non per importanza, avete presente, no, questo, la cosa così, il flossing? Che sono più cringe io che lo sto provando a fare piuttosto che gli artisti che abbiamo appena sentiti. La canzone che vi farò sentire adesso è proprio la canzone del ragazzino che ha inventato questa danza. Quindi 1, 2, 3, prego. I be flossing. C'ha la morte, flossing. Vuole morire. Guardate che sguardo. Il cringe. I be flossing. Ed è tutta così, praticamente. Detto questo, abbiamo visto di tutti i tipi, sia belle voci, ma direi anche roba abbastanza cringe e inascoltabile. Fatemi sapere qua sotto cosa ne pensate, se ancora non siete iscritti assolutamente iscrivetevi, lasciate like, seguitemi su Instagram e noi ci vediamo in un prossimo video. Bella! Flossing, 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 I be flossing everywhere. So I went to Chile to do this little ad campaign for this apple juice company, Viva Mejor. Fuck, shit.
bitch, huh? Y'all Shaq West, and I'm getting really rich. See how I caught it? Cause I'm really with the shits.